Buongiorno, benvenuti al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo un po' in anticipo perché seguiremo in diretta, grazie alla nostra Vanessa Banzato e ad Andrea Benetti che sono già sul posto, l'inaugurazione della nuova sala parto dell'ospedale di Asiago. I nostri colleghi sono già sul posto. Chiedo alla regia se riusciamo a collegarci proprio al volo per capire come verrà organizzata la manifestazione, l'iniziativa di questa mattina. Sappiamo che Zaia arriverà fra un po', quindi la parte dedicata al governatore, che parlerà naturalmente anche di temi che esulano poi dal contesto ospedaliero dell'altopiano di 7 comuni, perché sicuramente si parlerà di Green Pass e di dati. Abbiamo anche i dati, sono già arrivati, poi li vediamo insieme. Ma andiamo al volo da Vanessa Banzato sul piazzale del nuovo ospedale di Asiago. Vanessa, buongiorno. Vai. Sì, buongiorno a tutti i telespettatori e tutte le telespettatrici. Siamo in attesa dell'arrivo del governatore del Veneto Luca Zaia e dell'assessora regionale alla sanità Manuela Lanzarin per la restituzione all'altopiano di Asiago, la riapertura del punto nascite all'interno del nuovo ospedale. Con l'occasione sarà inaugurato il nuovo ospedale di Bassano, che sarà ufficialmente aperto in tutti i suoi esercizi. Di conseguenza sarà un momento particolare, conoscendo bene l'importanza della presenza dell'ospedale sull'altopiano, l'importanza che ha per le città, i paesi appunto che si trovano in montagna, per l'intera comunità montana della spettabile reggenza 7 comuni. Quindi si sta aspettando, adesso siamo in attesa del governatore che andrà a inaugurare questa nuovissima struttura che appunto è entrata in funzione da qualche mese. Oggi c'è l'ufficialità con appunto l'occasione, la riapertura del punto nascite, che lo ricordiamo era stato chiuso per tutto il periodo della pandemia, quindi causa Covid. Le donne dovevano raggiungere la pianura per i parti. Da oggi potranno ritornare appunto a usufruire del reparto ginecologia e ostetricia, punto nascita riaperto, riattivato. Poi andremo anche a sentire, a cercare di capire assieme ai diretti interessati, i medici, gli infermieri che si trovano appunto all'interno della struttura. Cercheremo di capire i numeri, quanti parti ci sono ogni anno nella zona dell'altopiano, perché abbiamo contattato poco fa quello che fa la funzione del primario responsabile della struttura ad Asiago, l'ospedale di Asiago, di ginecologia ostetricia, quindi anche quello che segue tutto il punto nascite. Diceva che c'è stato in realtà un incremento di nascite nell'ultimo anno, soprattutto si parlava di un centinaio di nuovi bambini nati. Quindi insomma cercheremo di capire un po' come funzionerà. Tra l'altro tutta la struttura di ultimissimo modello, ci sono dei reparti che stanno funzionando in maniera molto importante, a cominciare proprio dalla riabilitazione, che è un po' il fiore all'occhiello, possiamo definirlo così, di tutta la struttura di Asiago, quindi il nosocomio di Asiago. Con la riabilitazione è prevista anche proprio una visita all'interno dei locali per mostrare direttamente al governatore del Veneto Luca Zaia e all'assessora regionale Lanzarin come è stato strutturato il tutto. Ferdinando, adesso noi aspettiamo appunto che arrivi Zaia. Io, Ferdinando e anche Cristian, vi ricedo la linea e vedremo poi come procede questa inaugurazione, come andremo a seguire i momenti salienti di questo momento così importante, così particolare per tutto l'altopiano. Noi ringraziamo la nostra collega Vanessa Banzato, naturalmente invitiamo lei e Andrea Benetti a contattarci non appena arriverà il governatore, in modo tale da poterlo mandare in diretta per tutta la fase iniziale di questo importante evento di riconsegna, dicevamo, all'altopiano della sala parto dell'area di ostetricia e ginecologia. Allora,
noi siamo pronti ad andare ad Asiago non appena arriverà Luca Zaia. Possiamo già dirvi nel frattempo che i dati sono arrivati, li vediamo fra poco, sia quelli dei vaccini che quelli dei contagi, vanno letti, vanno visti, vanno anche contestualizzati, perché sappiamo che la situazione è un po' complicata. Prima di andare avanti però ci arriva notizia di un rapido e era stato annunciato, ma forse nessuno se lo aspettava di questa intensità, davvero intenso passaggio di maltempo, soprattutto sul Vicentino. Ci scrive in questo momento proprio un'associazione di categoria, Coldiretti, dice danni ingenti alle colture in campo e alle strutture, vento e grandine non danno tregua nel Vicentino, colpito come altri luoghi del Veneto. E non solo, il maltempo non si ferma, colpisce con chicchi grandi come palline da ping pong la Pedemontana e il Vicentino a macchia di leopardo. La grandine è caduta sui campi di mais, vigneti, alberi da frutto e ortaggi in pieno campo. Con le ultime bombe d'acqua e trombe d'aria salgono a milioni di euro i danni causati dal clima impazzito in un'estate del 2021, l'abbiamo visto, già funestata, flagellata da continui passaggi di ondate di maltempo. Si parla in tutta Italia naturalmente di 556 eventi estremi, secondo i dati del database sul maltempo europeo. Questo emerge dall'analisi di Coldiretti, che parla di calamità, macchia di leopardo per il Vicentino. Vediamo se ci dicono che cos'è successo. In generale parliamo di campi coltivati, poi noi abbiamo i nostri giornalisti sul posto, però vediamo se con la regia di Renzo Rigon riusciamo a farvi vedere almeno questa immagine al volo di un campo veramente distrutto. Poi li vediamo bene, abbiamo tante immagini, tanti video che ci arrivano, e abbiamo anche già le nostre giornaliste di Vicenza sul posto, perché sappiamo che Luisa Bertini sta andando a vedere le aree più colpite. Anzi, torniamo, vediamo se abbiamo la possibilità di farvi già vedere uno dei video che ci hanno inviato le nostre colleghe. Sappiamo che a Bolzano Vicentino in mattinata diversi interventi di vigili del fuoco per alberi caduti, capannoni scoperchiati addirittura in zona artigianale. I danni più consistenti sono quelli alla casa degli alpini. Allora vediamo se c'è un video che ci arriva dalla nostra collega, lo vediamo senza audio perché non l'abbiamo verificato, non sappiamo la qualità dell'audio, però vediamo già, ci mostrano dalla casa degli alpini un albero completamente rovesciato, spezzato addirittura a metà. Li stiamo vedendo assieme a voi per la prima volta in questo momento, poi ci collegheremo con le nostre colleghe per sapere di più su quanto è accaduto. In questo momento è importante dirlo perché insomma è giusto che si sappia, non vengono segnalati feriti a causa del maltempo, non ci segnalano persone rimaste coinvolte in alberi abbattuti o grandinate che possano aver fatto qualcosa in più rispetto ai danni che vediamo. Però vediamo strade transennate naturalmente per la caduta di questi alberi. Torniamo in studio perché abbiamo anche altri video e magari poi li rivediamo insieme commentati dalle nostre giornaliste. Allora, abbiamo anche quello del gruppo Alpini, appunto, di Bolzano Vicentino, sempre inviatici proprio in questo momento da Luisa Bertini. Alberi crollati sul tetto, strada chiusa. Situazione, vedete, per terra è praticamente già tutto asciutto, quindi il temporale che è transitato rapidissimo, ci parlano di cosiddetti venti di downburst, quindi venti di caduta fortissimi. Non hanno fatto tanti danni dal punto di vista degli allagamenti, ma li hanno fatti per quanto riguarda, guardate che sfaccello in questo parco giochi siamo sempre a Bolzano, un parchetto devastato dalla furia degli elementi, dalla furia del vento, giostre fatte a pezzi. Poi fra poco, appena dopo l'intervento di Zaia, ci collegheremo con Luisa Bertini per sapere esattamente che cos'è accaduto, perché l'ennesimo passaggio del maltempo nella zona del Vicentino è stato davvero importante. Anzi, vediamo se
abbiamo la possibilità di farvi vedere anche qualcos'altro, perché ad esempio c'è questo video che ci arriva dal gruppo Facebook Meteo Bassano Pedemontana del Grappa, che ci mostra la situazione della A31 Valdastico. Siamo all'altezza dello svincolo di Due Ville, giusto per capirci, siamo a nord di Vicenza. Questa era la situazione dell'autostrada questa mattina, poco fa, parliamo di circa un'ora fa. Guardate quanta grandine c'era ancora per terra, quindi sicuramente situazioni da vedere, però oltre ai danni causati alle strutture, alle case, ai palazzi, anche per quanto riguarda l'agricoltura. Queste invece sono immagini che fanno riferimento alla grandinata incredibile di ieri, che ha devastato tantissime colture. Qui si sono salvati con le reti antigrandine che vedete hanno dato un po' di sollievo a questo campo, però vedete che comunque la situazione è molto, molto complicata. Siamo nella zona della Pedemontana, qui dovrebbe essere Pedemontana Trevigiana, vedete reti riempite assolutamente, e auto naturalmente devastate da chicchi grandi come palline da golf. Questo è quello che è accaduto con il maltempo, ne parliamo diffusamente poi, perché naturalmente vi ricordiamo, adesso siamo un po' in anticipo sul solito orario della nostra informazione, ma andiamo lunghi oggi, andiamo fino alle 13:30 come sempre per raccontarvi quello che sta succedendo in Veneto. Noi vediamo dal nostro monitor di servizio che ad Asiago è ancora tutto fermo, si aspetta l'arrivo del presidente Luca Zaia e quindi lo aspettiamo anche noi. Prima dell'arrivo di Luca Zaia, però, allora andiamo a vedere, poi li rivediamo insieme durante la nostra informazione, andiamo a vedere un po' i dati che ci arrivano dall'azienda Zero della Regione del Veneto per quanto concerne l'emergenza coronavirus. Noi nel frattempo con un occhio guardiamo i dati, con l'altro guardiamo quello che sta succedendo ad Asiago, dove tutti i sanitari, tutti i medici, gli operatori, naturalmente quelli che non sono impegnati con i pazienti, stanno aspettando Luca Zaia. Quindi prima di andare ad Asiago vediamo insieme i dati. Allora, purtroppo abbiamo sforato la quota delle 10.000 persone attualmente positive in Veneto. Si sapeva che sarebbe arrivato questo dato, nessuno forse si aspettava sarebbe arrivato così presto. Purtroppo invece ci siamo dentro con tutti e due i piedi, come si suol dire, perché eravamo a poco più di 4.000 solo una decina di giorni fa e negli ultimi giorni la crescita è stata davvero molto molto importante. I casi positivi riscontrati nelle 12 ore nelle 24 ore, perché non c'è più il 12 ore, si parla di giorno intero, nella giornata di domenica è di 407. Purtroppo sappiamo che i dati del lunedì sono sempre un po' falsati, passateci il termine, da quelle che sono le dinamiche della raccolta di tamponi. Magari la gente va in ferie, qualcuno preferisce andare in montagna piuttosto che andare a farsi un tampone, o comunque la sanità è un po' più lenta rispetto agli altri giorni, e questo 407 potrebbe essere solo una parte, una punta dell'iceberg. Purtroppo sono 432.823 le persone che sono risultate positive dall'inizio dell'emergenza coronavirus. Sono 411.110 quelle che si sono negativizzate. Sono, questo dato non sappiamo se sia salito in questo momento, lo vediamo subito, sono 11.632 le persone che hanno perso la vita a causa del coronavirus. Scendiamo nella seconda parte della tabella, perché se i contagi effettivamente sono aumentati in modo notevole, la sanità sta reggendo l'urto di questa spallata del coronavirus, perché sono 159 le persone ricoverate in area non critica, sono
95 quelle ricoverate in area non critica che sono guarite dal coronavirus, sono 64 quelle ancora positive. Sono 21 invece i ricoverati in terapia intensiva, e anche qui cresce in modo molto lento, ma cresce questo numero. Sono 5 le persone negativizzate in terapia intensiva e 16 quelle che sono ancora positive. Naturalmente questo dato, vedete, la forbice fra questi due numeri fra qualche giorno fa era cortissima, addirittura ci pare di ricordare che fosse maggiore il numero dei guariti rispetto a quello di positivi. Adesso con la recrudescenza e il ritorno dei casi siamo tornati ad avere più positivi che guariti in terapia intensiva. Le differenze con il giorno prima: 3 in più in area non critica, 1 ricoverato in più in terapia intensiva. Naturalmente non è una persona in più, è un bilancio positivo di 3 unità e 2 unità. Vediamo dove sono le terapie intensive più impegnate. Ce ne sono 2 all'ospedale di Negrar, 1 a Villafranca, 1 a Cittadella, 1 a Rovigo, 3 a Treviso al Caffoncello, 3 a Borgo Trento di Verona e 5 a Padova. Padova sembra pagare un po' lo scotto sanitario in questo periodo, addirittura 5 persone in terapia intensiva, ce n'erano molte meno solo qualche giorno fa. Differenza per quanto riguarda i decessi, siamo a 0, fortunatamente non vengono segnalati morti a causa del coronavirus nelle ultime ore. Torniamo in studio per capire com'è la situazione ad Asiago con l'inaugurazione del punto nascite dell'ospedale nuovo dell'altopiano dei 7 comuni. Stiamo aspettando Luca Zaia, vediamo che è arrivato effettivamente Luca Zaia, quindi nel momento in cui dalla regia ci danno la conferma che possiamo andare sul governatore, noi iniziamo questa parte della diretta dedicata alla visita del Presidente della Regione in altopiano. Naturalmente si parlerà poi di coronavirus, di emergenza, si parlerà. Vediamo Zaia che va a salutare questo gruppo non abbiamo un segnale su chi siano, immaginiamo, non abbiamo idea se siano persone coinvolte nella sanità o un gruppo di mamme, neomamme o persone comunque felici dell'attivazione di questo servizio. Poi naturalmente la nostra Vanessa Banzato, che è sul posto per raccontarci tutto quanto, ci racconterà, ci spiegherà chi erano queste persone. Adesso noi siamo anche fuori audio perché non stiamo sentendo quello che succede. Sappiamo che Luca Zaia è andato a salutarle, come fa sempre il governatore, dedica molto tempo anche alle persone che arrivano per incontrarlo, salutarlo, rendergli un omaggio, magari un saluto. Abbiamo visto che avevano un pacchetto con tanto di fiocco che potrebbe essere proprio per l'ospedale o per il governatore. Noi siamo prontissimi, vediamo, c'è anche il sindaco di Asiago, c'è l'assessore regionale alla sanità Manuela Lanzarin, c'è il presidente dell'Unione Montana Aspettabile Reggenza dei 7 comuni, che è la persona che vedete con la fascia non tricolore ma bicolore. E siamo pronti, quando la regia ci conferma possiamo andare. No, aspettiamo un attimo, allora siamo pronti per sentire cosa dirà Luca Zaia. Noi lanciamo anche la diretta Facebook fra pochissimo, quando verrà passata parola al governatore, poi entreremo nella pancia dell'ospedale di Asiago per vedere questo nuovo reparto. Non abbiamo idea se i nostri mezzi di comunicazione possano reggere quella che è la comunicazione all'interno di un ospedale che è in parte interrato, quindi se nei piani sotterranei si possa poi avere una ricezione effettivamente buona del segnale. L'importante è averla qui, sentire cosa dice Zaia. Poi alla fine, dopo il giro, di solito il governatore fa il punto della situazione. Adesso non sappiamo se ne parlerà ora o poi quella che è la situazione dell'emergenza coronavirus, situazione Green Pass, perché come ci diceva l'assessore Manuela Lanzarin ancora sabato, i centri vaccinali sono stati letteralmente presi d'assalto da tantissime migliaia di richieste di vaccinazioni, perché tante persone hanno detto: io voglio
vaccinarmi per avere il Green Pass prima possibile. Dall'altra parte invece ci sono migliaia di persone che sono scese in piazza, e poi vediamo anche i servizi, perché noi c'eravamo, per protestare contro contro il Green Pass. Quindi da una parte c'è un Veneto che corre verso la copertura di questo passaporto vaccinale, bisognerà capire come chiamarlo esattamente per capire anche che cos'è, che cosa sarà. Dall'altra invece c'è un Veneto che non ne vuole sapere. Ancora una volta i temi del coronavirus sono divisivi, sono polarizzanti in un periodo storico davvero molto complicato. Potrebbe essere l'ultimo colpo di coda dell'emergenza, della pandemia, potrebbe essere invece una nuova fase alla quale dovremo poi abituarci. Capiremo quanto durerà il Green Pass, per cosa lo useremo poi in futuro. Adesso sappiamo che non è ancora partito, si parte dal 6 di agosto. Noi stiamo anche chiedendo con le nostre truppe, con i nostri giornalisti in giro per le città del Veneto, se è vero che in tanti hanno già chiesto ai commercianti o agli esercenti che cosa possiamo fare. Devo già avere il Green Pass, devo mostrarvelo, posso bere il caffè? Insomma, tantissime domande che rischiano a volte di mettere un po' in difficoltà anche gli esercenti, i quali sì, sanno un po' di cose, ma in questo momento non le sanno ancora tutte. Anzi, sempre con un occhio rivolto alla conferenza stampa di Luca Zaia, abbiamo una lettera, però forse possiamo far parlare. Sentiamo, c'è il sindaco di Asiago che sta intervenendo. Sentiamo cosa dice Rigoni Sterno. Credo che questo sia un momento molto importante, che deve anche rimanere nella storia quello che è il contenuto delle dichiarazioni di questa giornata così epocale. Buongiorno a tutti. Questa cerimonia è stata convocata per celebrare la riapertura del nostro punto nascita, ma rappresenta idealmente il momento in cui vogliamo sancire l'avvio del nuovo ospedale, un evento importantissimo che suggere la conclusione di un lungo articolato percorso. Lasciatemi dire che per un amministratore pubblico eventi come quelli odierni rappresentano un traguardo non solo per l'emozione che è connessa all'eccezionalità del momento, ma anche e soprattutto per la consapevolezza che non si tratta assolutamente della fine di un percorso, ma viceversa di un nuovo inizio. Sono certo che si tratti di una giornata importantissima per la nostra sanità, poiché la nascita di un nuovo ospedale deve portare con sé la consapevolezza che si è dinanzi ad un bene prezioso che va custodito, va protetto, va coltivato finché possa produrre i migliori frutti. Le esigenze imposte dal progresso scientifico, tecnologico e sociale, unitamente alla necessità di un concreto adeguamento delle strutture sanitarie esistenti, hanno determinato la convenzione che fosse opportuno avviare la costruzione del nuovo ospedale di Asiago. La vetustà della struttura ospedaliera, non più in linea con gli standard di qualità e di sicurezza, venne ribadita una decina d'anni fa, e fu così che, grazie ai contatti intrapresi con la Regione Veneto, divenuto ineludibile il problema, venne reso possibile un investimento così importante, l'ha ricordato prima il direttore generale, per dotare la nostra terra di una nuova ed efficiente struttura sanitaria. E i frutti della mediazione politica intrapresa, ricordo l'impegno profuso in tal senso dall'ex sindaco di Asiago, dottor Andrea Gios, sono qui oggi rappresentati da eccellenti standard tecnologici idonei a garantire ottimi livelli di cura per tutta la nostra popolazione, nell'intento di tutelare quanto di più importante ognuno di noi possiede, la tutela della salute. È stato questo l'elemento distintivo dell'impegno civile della nostra comunità, che nel corso degli ultimi 30 anni si è battuta con costanza e determinazione per rivendicare il diritto sacrosanto di poter disporre di servizi sanitari in grado di rispondere alle esigenze di tutta la popolazione e dei molti turisti che frequentano la nostra montagna. Sapevamo che il nostro grido di aiuto avrebbe trovato ascolto nelle sfere alte delle istituzioni. Eravamo convinti, per la sensibilità che la contraddistingue, che le nostre manifestazioni pacifiche e propositive avrebbero trovato in lei un interlocutore non indifferente. Ed è per questo, signor Presidente, che a nome della mia comunità desidero ringraziarla per aver voluto essere qui tra di noi oggi per concludere un percorso che l'ha vista protagonista sin dalla posa della prima pietra di questa moderna e straordinaria struttura.
La ringrazio anche per aver compreso che la montagna ha bisogno di aiuto concreto, di fatti, di sicurezza, della presenza rassicurante delle istituzioni. Desidero ringraziare tutti i direttori generali che si sono succeduti in questi anni, i dottori Compostella, Roberti e Simoni, che si sono occupati delle molte vicissitudini caratterizzate da fallimenti delle imprese costruttrici, da riprese di attività, da rallentamenti inattesi, che li hanno messi a dura prova nel percorso che ha contraddistinto la realizzazione di questo nuovo ospedale. A loro va il mio personale ringraziamento per aver mantenuto con il nostro territorio, in particolare con noi sindaci di 7 comuni, rapporti improntati alla trasparenza e al rispetto, nonostante l'immancabile dialettica con la quale alle volte abbiamo affrontato le tematiche più spinose della nostra sanità. Desidero ringraziare il dottor Bramezza per l'impegno profuso in questi primi mesi del suo incarico. Abbiamo trovato in lui un ottimo interlocutore e siamo convinti che sarà in grado di governare egregiamente questa nostra complessa ma avvincente ULSS. A lui chiediamo che la nostra azienda si possa contraddistinguere per la capacità di ottimizzare i percorsi di salute degli ammalati, favorendo ogni possibilità di integrazione tra ospedale e territorio, ben sapendo che questo è il frutto e il futuro, che questa è la vera prospettiva per mantenere e custodire il bene salute. Vogliamo inoltre con questa nuova struttura che questa sia una esperienza che possa portare ad un costante miglioramento nel suo operare, si ponga quale elemento sostanziale della rete delle diverse strutture sociosanitarie esistenti nel suo territorio, nella sua area sovrazonale, nel suo contesto regionale, favorendo concretamente un'integrazione sia con gli altri ospedali, magari anche con il mondo universitario, per il preziosissimo contributo culturale che tale ambito potrebbe portare in una struttura così moderna ed efficiente come quella che oggi noi inauguriamo. Le chiediamo, signor Presidente, di vigilare affinché il traguardo che oggi noi celebriamo, grazie anche alla deroga ai piccoli punti nascita che lei ha voluto tenacemente conseguire, non voglia essere annacquato a causa delle difficoltà che spesso informano i complessi meccanismi del funzionamento della sanità pubblica. C'è bisogno di collaborazione tra i vari ospedali dell'ULSS e di fuori ULSS, c'è bisogno di relazioni costruttive per il bene comune, di quell'interscambio di professionalità che possa permettere al nostro punto nascita di operare garantendo la necessaria sicurezza alle donne e ai bambini, di divenire un'eccellenza nel panorama della sanità veneta, potendo rappresentare magari nel tempo, anche grazie all'avanguardia degli impianti delle sale parto, un'oasi del parto naturale in grado di attrarre pazienti da fuori altopiano. Noi ci crediamo, signor Presidente, crediamo nelle capacità e nel lavoro del responsabile del reparto di ostetricia e ginecologia, dottor Andrea Cocco, crediamo nell'impegno delle nostre ostetriche e di tutto il personale infermieristico, crediamo pure nella sinergia con i primari dell'ostetricia e ginecologia di Bassano, Rulli e Sant'Orso Scollo. Credo che qui oggi emerga con chiarezza l'orgoglio di aver costruito qualcosa di veramente importante, di veramente bello, di veramente utile, che rimarrà quale ricordo storico indelebile nella memoria di ognuno di noi. Da tutto ciò deriva la voglia di ringraziare tutto il personale medico che si impegna ogni giorno con passione e instancabile dedizione a favore dei pazienti del nostro ospedale, di tutti i sindaci e di consiglieri comunali e regionali, oltre agli assessori comunali e regionali qui intervenuti, alle altre autorità civili, militari ed ecclesiastiche, i rappresentanti del comitato di tutela del nostro ospedale e le mamme dell'altopiano che vedo qui intervenute numerose. Voi con la vostra presenza e con la vostra vicinanza oggi riconoscete l'importanza che grazie alla Regione Veneto si è voluto dare a questa nostra terra e alla sua sanità. Grazie. Ecco, abbiamo sentito il sindaco di Asiago Roberto Rigoni Ster nel suo intervento, l'importanza appunto data alla presenza di un ospedale all'avanguardia sull'altopiano. La parola passa adesso al presidente dell'Unione Montana della Spettabile Reggenza 7 Comuni, Bruno Oro, sindaco di Foggia.
Oggi, 26 luglio 2021, è veramente una grande giornata per il nostro altopiano. Inauguriamo il nuovo ospedale. È stato sfatato lo scetticismo di alcuni e premiato l'impegno di molti. Un saluto va ai presenti a questo evento che rende tutti noi, amministratori locali e regionali, orgogliosi. Ce l'abbiamo fatta. Ringrazio per questo il governatore Zaia e gli chiedo a nome degli altopianesi di estendere le nostre grazie ai responsabili politici e amministrativi che hanno concorso a credere e lavorare per giungere a questo grande momento. C'è ancora molto lavoro da fare perché l'ospedale sia completato, ma intanto l'offerta sanitaria ha ripreso bene nonostante il lungo e preoccupante periodo di Covid. Chi ci lavora lo fa sicuramente con rinnovato entusiasmo e eccellenze professionali non mancano. Si opera meglio in un ambiente nuovo, luminoso, colorato, già ben attrezzato, immerso nel verde e che per ora già risponde bene anche alle esigenze di recupero e riabilitazione. L'ospedale ha, come già la vecchia struttura, un minimo e discreto impatto ambientale e le persone dell'altopiano ringraziano perché loro vengono risparmiati impegnativi e onerosi tragitti. Certamente casi particolari o esigenze personali sarà possibile accedere alle strutture in pianura, ma la tranquillità di poter gestire la quotidianità in un luogo dove la vita non è sempre facile fa tirare un sospiro di gratitudine. Per l'altopiano questa istituzione ha molta importanza sia dal punto di vista sociale che economico. È indispensabile soprattutto per gli anziani, neonati e bambini, per urgenze che possono interessare i locali ma anche i turisti durante tutto l'anno, ma particolarmente durante l'estate e l'inverno. È inoltre da ricordare che l'ospedale è un'importante fonte di reddito per le famiglie locali. Viene garantito un posto di lavoro non lontano da casa e scongiura perdite professionali per migliorare verso i grossi centri della pianura e conseguente spopolamento. Una quarantina di chilometri possono sembrare pochi a chi percorre autostrade, ma da noi curve, traffico, dislivelli, strade non agevoli e agenti atmosferici possono fare la differenza. Ringraziamo gli amministratori del dopoguerra che hanno fortemente voluto un ospedale ad Asiago, struttura che è stata una manna per i nostri nonni, i nostri genitori e di cui anche noi abbiamo tanto usufruito. Basta guardare i nostri luoghi di nascita. Asiago è scritto in quasi tutte le carte di identità di chi ha più o meno la mia età. L'ospedale ha contribuito a far crescere economicamente tutti i comuni dell'altopiano. Permettetemi di ringraziare i lavoratori, gli operatori a tutti i livelli e il personale medico e sanitario in genere che opera con dedizione economiche inconiabile nel nostro ospedale. Con l'augurio che questa importantissima istituzione abbia lunga vita e sia messa nelle condizioni di migliorare sempre di più. Rinnovo il mio saluto e assicuro il costante impegno delle amministrazioni dei 7 comuni e dell'Unione Montana che da poco rappresento. Grazie. Bruno Oro, il neopresidente dell'Unione Montana Spettabile Reggenza 7 Comuni e sindaco di Foggia. Adesso da programma la parola passa al governatore Zaia. Sto un po' più distante così non uso la mascherina. Sono all'aperto, non infrango regole. Buongiorno a tutti, ben trovati. Non stai a dirmi bravo prima di sentire cosa che dico, perché c'è come firmare il cambiare in bianco. No, grazie e buongiorno a tutti. Ringrazio tutti per essere qua stamattina. Ho ascoltato con attenzione le parole del dottor Bramezza, che saluto, del sindaco Rigoni e del presidente dell'Unione Montana. E siamo qua in forza, no? C'è l'assessore Lanzarin che poi, io sono sotto il riflettore, parlo, fa bella figura, dopo c'è anche chi lavora, ma saluto anche il vicepresidente del Consiglio regionale Finco che è attento alle dinamiche di questo territorio e devo dire che è il più presente anche nel segnalarci tutto quello che insomma non funziona oppure le emergenze e le esigenze dei territori. Saluto anche il consigliere Possamai che vedo qui, e il consigliere Zecchinato, il consigliere Giacomin e l'assessore Donazan con la quale ho parlato anche prima, mi scuso. Se ho dimenticato qualcuno perdonatemi. 2 o 3 considerazioni.
La prima, penso che questa inaugurazione di oggi, che è la storia di un travaglio in un travaglio, giusto signore? Perché se ci pensate, io non so quante parolacce e quante incazzature mi sono preso, perché ogni volta c'è la novità che il cantiere si fermava. Qua è accaduto di tutto con sto cantiere. Io ricordo che abbiamo fatto la posa della prima pietra, peraltro c'era ancora anche il maestro Olmi quel giorno alla posa, ed è stata da subito la volontà di andare avanti con questa operazione. A me spiace che negli anni qualcuno magari possa aver pensato che la regione, siccome un po', adesso parlo alla gente di montagna perché ne conosco tanti, un po' c'è questo adagio, no? Più bassa è l'altitudine, un po' più rincoglioniti sono. Cioè di solito si pensa sempre così, perché non sanno i problemi della montagna, non conoscono le difficoltà, non sanno che Asiago prima della salita ci sono 33 km per arrivare in piazza Asiago e tutte queste robe. E conosciamo questi problemi. Prova ne sia che dal 2010 ad oggi, gli anni nei quali io sto governando questa regione, mi hanno consegnato 68 ospedali in mano e non ne abbiamo chiuso uno. Peraltro, se dovessi proprio dirla tutta fino in fondo, al di là di questo travaglio, pensate che se l'avessimo dato a un privato in mano e se lo fosse fatto da solo, in 1 anno e mezzo faceva tutta l'operazione. Noi che siamo ufficio complicazioni e affari semplici e conta di più gli avvocati, scusa sindaco, che quelli che porta la carriola qua a Malta, finisce che qua il cantiere è andato avanti a rilento, ma non per incuria nostra, perché la legge lascia degli spazi anche di interlocuzione e ritardi. Però vorrei ricordare che abbiamo investito qui 35 milioni, abbiamo investito a Cortina, anche lì pensate facevano addirittura vedere i pazienti portati via con l'ambulanza annunciando che sarebbe chiuso l'ospedale, invece ha avuto un rilancio unico. Abbiamo investito a Lamont, a Pieve di Cadore e poi evito di farvi tutta la lista. Allora, noi crediamo che questo ospedale abbia 2 effetti. Il primo, e lo diceva prima il sindaco, ma lo diceva anche il presidente della comunità montana, lo ha accennato anche Bramezza, cittadino ha comunque un presidio, ha 104 posti letto, ha dei professionisti, che ringrazio e saluto tutti, che si occupano della salute. Dopodiché, ragazzi, se mi venite a dire che il futuro di un ospedale come quello di Asiago, piuttosto che quello di Conegliano del mio paese o di altri, è quello che bisogna pensare che la sanità del futuro sia generalista e deve ingrandirsi come un panettone, vi dico che la casistica è importante la specializzazione, ed è questo che dovremmo dedicare a questo ospedale come a molti altri ospedali, ed è quello che dobbiamo pensare che la vera sfida per noi per il futuro è ridurre il tasso di ospedalizzazione, cioè vuol dire stare poco in ospedale, utilizzare nuove tecnologie. Su questo vi tranquillizzo io, gli acquisti che stiamo facendo in tutti gli ospedali li facciamo anche per Asiago, cioè non è che qua avete le macchine di serie B e qualcuno ce l'ha di serie A, perché non funziona così, perché i cittadini devono avere tutti gli stessi diritti. Però se mi chiedete di avere la TAC a 253 strati per fare la verifica di tutto quello che sono le arterie coronarie, le coronarie e fare, diciamo, un'indagine cardiaca approfondita, vi dico che il cuore si trapianta a Padova, al centro Gallucci. Però ciò non toglie che gli investimenti si facciano e ciò non toglie che oltre a dare l'assicurazione ai cittadini ne abbiamo un altro comparto da rassicurare, che è quello dei turisti, che non è irrilevante nell'altopiano di Asiago, ovvero che i turisti abbiano comunque un presidio di riferimento, dove c'è un PS, dove c'è un punto nascita, dove comunque le emergenze vengono affrontate, dopodiché se non basta qui si andrà pian piano, ci si avvicinerà alle cliniche universitarie, ma strada facendo c'è Bassano, strada facendo ci sarà Sant'Orso, Vicenza e così via. Funziona così, quindi l'ultimo miglio ben servito, questa è la nostra filosofia, in grado di fare in modo di non complicare la vita ai cittadini. Poi se le cose sono super complicate, in base alla complicazione ci si regola. Continuiamo a investire. Guardate, se voi immaginate la sanità del futuro e qualcuno andasse a leggere i nostri discorsi di oggi e li vedesse fra 10 anni, probabilmente direbbe, quel giorno insomma ha fatto discorsi da vecchi, no? Perché la verità è che l'ospedale del futuro è l'ospedale delle alte tecnologie, delle professionalità, delle specialità. Ha ragione il sindaco di dire il DM70 per legge ha chiuso questo punto nascita, Cioè, avete capito che questa mattina inauguriamo un punto nascita non in linea con la legge nazionale, e così ne abbiamo tanti, abbiamo Portogruaro,
abbiamo questo, Pieve di Cadore, insomma abbiamo fatto questa scelta assumendoci le responsabilità, ma se lo assumono anche i sanitari, di comunque dare un servizio ai territori, perché l'idea nazionale è stata quella, col ministro Lorenzin, di dire che sotto i 500 parti all'anno, e qui per quanto vi diate da fare a 500 parti non ci arrivate, è pericoloso il punto nascita, quindi va chiuso. Noi invece la leggiamo in un'altra maniera, che siccome il nostro monitoraggio è la sanità del Veneto, i vostri uomini e donne della sanità monitorano la gravidanza, fanno tutte le verifiche, sono in grado quantomeno di definire quale sarà il percorso di questa gravidanza fino al punto della nascita. Quante volte vi capita che vi dicono quando devi partorire? E voi gli dite, bah, partorisco il 20 novembre alle 8:30 del mattino. Uno dice, questa è sanità, nel senso che il parto programmato. E quindi qualche signora che avrà un parto più complicato, con delle difficoltà, andrà a partorire dove c'è la rianimazione pediatrica, la neonatologia, non casca al mondo. Ma qui comunque riusciamo a garantire la stragrande maggioranza dei parti in altopiano, in modo tale che i ragazzini nati avranno scritto nato ad Asiago. Questo è quello che ci interessa dire. Però anche questa è una sfida. Abbiamo passato, vi ricordo che questo punto nascita, signore e signori, è chiuso dal 27 marzo 2020. Si è beccato in faccia tutto il Covid, tutto se l'è beccato, come se l'è beccato anche il cantiere. Quindi oggi ha un altro significato, che è il terzo significato, che io spero che si vada verso questa uscita dal Covid. Allora, per ottobre noi avremo circa l'81-82% dei cittadini veneti vaccinati con almeno una dose. Vuol dire che hanno comunque o completato il loro ciclo vaginale diventerà famoso l'ospedale per questa gaffa. Andrete su tutte le televisioni. Sapete qual è il problema? Che avendo fatto veterinario ogni tanto mi scappa qualcosa dal fondo. E quindi hanno completato il loro ciclo vaccinale e ringrazio, pensate, abbiamo 1600 persone che tutti i giorni vaccinano i nostri cittadini e abbiamo 60 centri vaccinali. Allora, io dico che questa per noi rappresenta una via di uscita. Non sto facendo proseliti per i vaccini, rispetto le idee di tutti. La vaccinazione in Italia è volontaria, però è pur vero che la tua libertà finisce dove inizia la mia e la mia libertà finisce dove inizia la tua. Quindi se tu decidi di non vaccinarti, rispetti, hai l'obbligo di rispettare chi si vuol vaccinare, perché qui funziona così. Lo dico perché se vado a vedere i ricoveri, in questo momento abbiamo 151 persone ricoverate, che sono poche rispetto ai 3.400 che avevamo il 31 dicembre 2020, e abbiamo 21 persone in terapia intensiva. Se vado a vedere gli ultimi 16 ricoveri in terapia intensiva di questa nuova ondata della variante Delta, sono 15 persone non vaccinate e una persona vaccinata con una sola dose di 54 anni. Questi sono i dati di fatto. E se oggi la variante Delta, che spesso interessa i nostri giovani, l'età si è abbassata dai 15 ai 24 anni, è la fascia più colpita. Se la variante Delta non fa così proseliti in mezzo alla popolazione, è perché siamo vaccinati. Perché non ci siamo solo messi in sicurezza personalmente, ma abbiamo fatto anche un atto, come si può dire, di bene comune condividendo questa sfida. L'immunità di gregge non è che c'è un gregge e un altro gregge, è sempre quello la prateria dove tutti pascolano, che è la popolazione. Questa notte siamo riusciti a portare a casa, ringrazio il dottor Rosi e quindi tutti gli uomini e donne anche lì dell'emergenza urgenza, i 13 ragazzi provenienti da Malta bloccati a Roma positivi, e quindi li abbiamo gestiti con delle ambulanze, perché facile a dire, ma chi è che guida un mezzo sapendo che ha un pullman con 13 ragazzi positivi? E quindi li abbiamo gestiti con le ambulanze, sono tornati tutti in Veneto, l'ultimo è arrivato mezz'ora fa a Vidor, da Treviso, e quindi anche qui abbiamo fatto una bella operazione. Vi dico che in questo anno, volevo darvi solo questo dato e poi non vi disturbo oltre, in questo anno noi abbiamo avuto, cercati da noi con i tamponi, quindi chissà quanti sono i positivi che abbiamo avuto dal 21 febbraio del 2020, abbiamo avuto 429.000 contagiati certi, certificati. Lo dico a tutela dei medici, metà di questi signori veneti
non hanno avuto sintomi. Allora, se sono 420.000 vuol dire che 210.000 sapevamo che erano positivi perché li abbiamo incrociati col contact tracing andando a cercare i positivi nelle famiglie e nei posti di lavoro. Quindi metà non hanno avuto sintomi. L'altra metà, in linea con le statistiche e i dati mondiali, ha avuto bisogno, era pauci sintomatica, poco sintomatica, fino alle grandi sintomatologie, ha avuto bisogno di cure mediche, ma dei 210.000 dell'altra metà, 190.000 più o meno, si sono curati a casa grazie all'azione delle cure domiciliari, al fai da te, a tutto quello che è accaduto. Perché adesso, dopo la prima fase nella quale cantavamo nei terrazzini, adesso questa è la fase dei professori, tutti sa tutto, no? Ci vuole anche un po' più di rispetto per chi lavora. Ne mancano 20.000 all'appello, 210 non hanno avuto sintomi, 190.000 ce li hanno avuti, si sono curati a casa, 20.000, cari signori, se non avevano un ospedale, non avevano i nostri medici, gli ospedali, le infermiere, gli OS, tutto quello che era, comunque sarebbero o morti o avrebbero pregiudicato lo stato di salute. Quindi non posso accettare che si continui a dire che per il Covid non servono gli ospedali, basta con le cure domiciliari. Sì, bastano le cure domiciliari per praticamente i 390.000 che sono stati a casa, ma 20.000 comunque avevano bisogno di un ospedale. Lo dico perché non può passare l'idea che per un anno e 17 mesi siano stati presi in giro i cittadini, anche perché viviamo in un mondo nel quale i segreti, le prese in giro durano 1 secondo e mezzo. Tutto qua. Vorrei chiamare qui le signore, alcune si sono già spianate, hanno partorito. Prego, venite qui sul palco. Allora, a protestare, queste non sono le mamme dell'altopiano, sono le tigri dell'altopiano. A protestare coraggiose, ma vieni sul palco un po' meno. Sì, appunto. C'è qualcuno di voi che vuol dire 2 parole? Ivana, vai. Prego. Prego, venite su. Sì, state all'ombra. Prego. Sì, ne approfitto intanto prima che inizino a parlare per dire che queste sono le mamme che fanno parte dell'associazione Pance dell'Altopiano che si sono battute tantissimo appunto perché il punto nascite di Asiago venisse riattivato. Buongiorno a tutti, noi siamo le rappresentanti delle mamme dell'Altopiano, il nostro gruppo si è formato l'anno scorso dopo la chiusura dell'ospedale per la pandemia, finalmente oggi possiamo festeggiare con gioia la riapertura di questi servizi per noi essenziali perché è stato un anno molto impegnativo, non solo per la pandemia, abbiamo avuto anche un inverno molto rigido, la percorrenza delle strade non sempre è facile e tutto questo ci ha portato a un disagio tale che, mi spiace dirlo, ma solo chi vive in altopiano può comprendere pienamente. Però ce l'abbiamo fatta, insomma, e siamo felici di questo traguardo e speriamo che adesso tutto riparta come prima della pandemia. Ecco, grazie Presidente. Sì, vuol dire un'altra roba, prego. L'ultima cosa, no, abbiamo fatto, una nostra collega ha fatto un quadro da regalare alla pediatria, alla nuova pediatria e ostetricia, da attendere. Ci sono i nomi dei nostri bimbi che non sono potuti nascere qui in Altopiano. Ma sono nati. Ovviamente, sono nati. Ce ne sono molti di più ovviamente, noi abbiamo raccolto i nostri sperando che sia di buono auspicio, insomma, ecco. Volete fare una foto? Avvicinate e fate la foto. Abbiamo visto quindi le mamme dell'Altopiano che si erano battute per veder riaperto il punto nascite, la donazione alla pediatria di questo quadro in cui vengono segnati i nomi di tutti i bambini che non sono potuti nascere ad Asiago, come auspicio, dicevano appunto, abbiamo sentito, auspicio perché per tutti i futuri bambini, le future bambine che nasceranno invece d'ora in poi nel nosocomio dell'Altopiano di Asiago.
Ecco, vorrei donare al Presidente e ringraziarlo anche per questo bel intervento sentito a sostegno della nostra comunità, un piccolo pensiero di prodotti locali nostri. Grazie, grazie. Grazie mille, grazie. Per tenere buono anche l'assessore, un piccolo pensierino, e a Bramizza, ecco a voi. Grazie. La buona notizia, sapete quale sarà? Che non sei venuto per l'ospedale oggi, ma può portare a casa il formaggio. Grazie, grazie a te. Appoggio qui, sì. Scusate, abbiamo il nostro cappellano. Ci sarà adesso il momento della benedizione dell'ospedale, dell'intera struttura, oltre ovviamente al neoriconsegnato reparto del punto nascita appunto dell'ostetricia qui all'ospedale di Asiago, quindi questo momento di raccoglimento religioso anche un po' un segno di buon auspicio appunto siamo giunti per questo ospedale. Al momento della benedizione. Il Signore dice bene di tutti noi e bene di come le cose sono andate. Il Figlio di Dio venendo al mondo si è fatto bambino ed è cresciuto in sapienza, età e grazia davanti a Dio e agli uomini. Poi, predicando il Vangelo, accoglieva i piccoli e li benediceva e ne esaltava la dignità e li proponeva come modelli per il regno di Dio. Invochiamo su ogni bambino che sta per venire al mondo le benedizioni di Dio, perché nasca sano e sia accolto con infinito amore da parte dei genitori di tutta la comunità. E preghiamo perché il punto nascita che sta per sorgere offra alle future mamme e papà l'opportunità di essere seguiti durante tutta la gravidanza da professionisti esperti, dai corsi di preparazione al parto fino al parto e al postpartum, nella sicurezza di una struttura d'eccellenza. Ascoltiamo brevemente 2 versetti della parola del Signore del Vangelo secondo Marco. In quel tempo presentavano a Gesù dei bambini perché li accarezzasse, ma i discepoli gli sgridavano. Gesù al vedere questo si indignò e disse: lasciate che i bambini vengano a me, non glielo impedite, perché è a chi è come loro che appartiene il regno di Dio. In verità vi dico, chi non accoglie il regno di Dio come un bambino non entrerà in esso. E prendendoli fra le braccia imponeva loro le mani e li benediceva. Ora invochiamo il Signore Gesù, che ha indicato la semplicità e la docilità dei bambini come condizione per divenire suoi discepoli. Preghiamo insieme dicendo: Signore Gesù, insegnaci ad accoglierti in ogni bambino. Signore Gesù, insegnaci ad accoglierti in ogni bambino. Gesù di Nazaret, figlio della Vergine Maria, che con la tua nascita hai santificato la prima età della vita, fa che ogni bambino chiamato alla vita sul tuo esempio cresca in sapienza, età e grazia. Preghiamo. Signore Gesù, insegnaci ad accoglierti. Tu che manifesti nella famiglia e nella Chiesa la predilezione per i bambini, fa che i genitori siano guide e testimoni nella vita e nella fede. Preghiamo. E tu che fin dalla prima nascita hai sofferto persecuzioni ed esilio, fa che tutti i bambini che vengono al mondo siano liberati da ogni forma di violenza e trovino sempre aiuto e protezione. Preghiamo. E raccogliamo tutte le preghiere che ci stanno oggi nel cuore come grazie e anche come impegno, rivolgendosi a Dio nostro Padre, come ci ha insegnato Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Signore, tu ci chiami a donare la vita, facci portatori di vita. I figli che tu ci doni vengono da noi e vengono da te. Tu li hai amati per primo. Ascolta i palpiti del nostro cuore che ti dice grazie e benedici questo punto nascita,
che rappresenta per ciascuno di noi e per il nostro territorio una speranza nel futuro e una risorsa della vita. Ti preghiamo anche per intercessione oggi alla festa di Sant'Anna, protettrice delle partorienti, e per Cristo, tuo Figlio e nostro Signore. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Grazie. Il giorno della benedizione della prima pietra. La posa della prima pietra. Noi siamo pronti ora per seguire la fase del taglio del nastro. Ci vorrà qualche istante per riorganizzare la postazione della telecamera con il nostro Andrea Benetti, come sempre in prima fila. Abbiamo voluto farvi vedere questo giorno molto importante perché, come ha detto il presidente Luca Zaia, l'ospedale di Asiago è ben al di sotto della soglia ritenuta quella base dalle istruzioni ministeriali per l'attivazione di un punto nascita. Questo ha aperto anche dei dibattiti, sta continuamente portando avanti dei dibattiti politici e anche civili, perché c'è chi dice ma perché Asiago sì, perché l'altopiano non può fare riferimento a magari la sanità della Pedemontana con le eccellenze del San Bassiano, perché in altre zone invece no, ci sono queste situazioni di cui parleremo di sicuro nell'immediato futuro, perché se ne sta parlando in modo davvero molto forte ormai da tempo. Noi siamo pronti per passare al taglio del nastro, vediamo il cerimoniale con le forbici consegnate, immaginiamo, al presidente Luca Zaia. Poi, una volta finito, adesso crediamo di vedere dalla situazione che ci siano le foto di rito in corso per le autorità politiche e tutti i sindaci. Ferdinando, sì, stanno facendo le foto di rito, adesso si stanno recando proprio all'ingresso dell'ospedale per il tradizionale taglio del nastro, per, dicevamo, dare l'ufficialità a questa attivazione non soltanto del punto nascite riconsegnato alla cittadinanza, ma proprio dell'ospedale. Quindi vediamo il governatore Zaia in prima linea per il tradizionale taglio del nastro. Molto bene, allora seguiamo questa parte. In questo momento siamo in collegamento con la nostra Vanessa Banzato, con tutte le emittenti, anche con i colleghi delle altre emittenti del nostro gruppo Media Nord-Est, per questa parte così importante per la sanità del Veneto, una scelta, un controcorrente da parte di Zaia, della sanità del Veneto. Ma andiamo al taglio del nastro, vediamo, sarà una cosa molto rapida, poi vediamo Nicola Finco, vediamo l'assessore Lanzarin, altre autorità politiche subito dopo. Ci sono tutti i sindaci, ecco. Ci sono tutti i sindaci, non soltanto dell'Altopiano, ma praticamente di tutta l'ULSS 7 Pedemontana. Ci sono i politici, oltre all'assessora Lanzarina, anche l'assessora regionale Donazzan, ci sono consiglieri regionali, insomma un momento davvero che ha visto riunite tantissime persone proprio per l'apertura e l'importanza che ricopre un ospedale, un punto di riferimento sanitario in un luogo altamente turistico come quello che è l'Altopiano di Asiago. Altro taglio del nastro. Altro applauso. Adesso inizierà la visita del presidente Luca Zaia.
Adesso c'è la visita all'interno proprio dell'ospedale, si andrà a visitare al piano terra il nuovo punto nascite e poi è prevista una visita un po' generale proprio alla struttura per mostrare, far vedere direttamente di persona al governatore Zaia cos'è diventato l'ospedale di Asiago. Molto bene, noi allora cerchiamo di capire se Vanessa Banzato e Andrea Benetti possono seguire parte di questa visita del presidente Luca Zaia all'ospedale nuovo di Asiago, anche perché sappiamo che si tratta in gran parte di strutture interrate, quindi dove potrebbero esserci problemi davvero complicati per la ricezione. Cerchiamo di vedere fin dove possiamo, lasciamo parola alla collega Vanessa Banzato, fin dove possiamo raccontare quel che sta succedendo, poi quando sentiremo il segnale che se ne va noi continueremo a raccontare o vi parleremo di quel che sta succedendo, anche perché abbiamo ancora tre quarti d'ora di TG e tantissime notizie da dare, quindi poi usciremo da questa parte della nostra informazione. Lasciamo parola a Vanessa Banzato, vediamo se ha modo di raccontarci o addirittura di avvicinare il Presidente per qualche battuta fuori programma su quello che ha visto, ma anche sulle altre cose che sono successe in Veneto nelle ultime ore. Siamo entrati assieme al governatore, tutti i sindaci e i politici all'interno della struttura di ginecologia e ostetricia dell'ospedale di Asiago. Ci sono anche le mamme appunto che si sono battute, dicevamo, poi andremo a sentirne anche qualcuna, perché per capire la battaglia che hanno portato avanti, nonostante lo hai ricordato anche tu Ferdinando, l'ospedale di Asiago non avrebbe i numeri per poter vedere attivato una struttura di ostetrice e ginecologia. In realtà invece è stata praticamente fatta una deroga a questo nosocomio dove nonostante manchino ufficialmente i numeri previsti a livello nazionale, nonostante questo insomma sta funzionando. Hanno preso in considerazione la delicatezza del luogo montano, di conseguenza la necessità per le popolazioni, per chi vive in montagna, insomma, ad avere la presenza del punto nascite. Come hai detto tu, anche non sono mancati forti dibattiti anche su questa questione. Allora, torniamo in studio, lasciamo che vada avanti la visita. Naturalmente, come vi avevamo un po' annunciato, c'è sicuramente qualche problema di ricezione, perché gran parte delle strutture interessate dalla visita del governatore Luca Zaia, con lui l'assessore Lazzarin, i sindaci dell'Altopiano, insomma tutta la politica, gli amministratori, ma anche tanti cittadini interessati a questa novità. Insomma, dicevamo, gran parte di queste strutture sono nel piano interrato dell'ospedale nuovo di Asiago, l'ospedale dei 7 comuni, quindi c'è qualche buco di ricezione. Noi continuiamo con la nostra informazione, poi quando alla fine di questa visita il governatore si presterà per la classica conferenza stampa volante con i giornalisti, noi torneremo con la nostra Vanessa Banzato, con Andrea Benetti, per sentire le dichiarazioni, anche perché ci sono tante cose da dire, non ultima quella del maltempo, perché poi andiamo a vedere che cos'è successo in Pedemontana e nel Vicentino col maltempo di questa mattina. Abbiamo anche un altro video da farvi vedere, andiamo a sentire cosa sta dicendo Zaia. Il punto nascita dopo più di un anno, perché era stato chiuso il 27 marzo 2020, ma anche la volontà di dire che si dà una risposta. Da un lato i cittadini con questi 104 posti letto del nuovo ospedale, dall'altro, e quindi la stabilità e la tranquillità di non doversi fare oltre 30 km per scendere a valle, dall'altro ai turisti
un presidio ospedaliero di altissima qualità. Continueremo a investire, ovviamente l'ospedale poi... Punto stampa che si svolge in un punto un po' complicato evidentemente dal punto di vista delle comunicazioni. Naturalmente tutto quello che sta dicendo il governatore poi lo recuperiamo perché stiamo registrando, non stiamo mandando in onda perché non ci arriva il segnale, ma ovviamente stiamo registrando, quindi nel TG di questa sera, TG Bassano, ma sicuramente anche gli altri telegiornali, i nostri emittenti, potremo capire il punto da parte del governatore. E dicevamo tanti temi all'ordine del giorno, anche di cui parlare con Zaia, anche perché vediamo c'è una notizia che riguarda il Veneto. C'è un argento da parte della staffetta stile libero 4x100 e ci sono due veneti all'interno, due vicentini tra l'altro. Dovrebbero essere Thomas Ceccon e Frigo, Manuel Frigo ci pare di ricordare, perché adesso abbiamo qualche problema anche noi qui sul computer, uno vicentino, l'altro di Rosà come diciamo adozione geografica, comunque alto padovano da Cittadella, ma che si allena a Rosà, quindi l'argento arriva anche in Veneto. Vediamo poi se Zaia ci dirà due parole su questa medaglia straordinaria di questi nuotatori. L'altra notizia di cui stiamo parlando dall'inizio del nostro TG è quella che riguarda il maltempo, perché i danni sono davvero molto ingenti e dovremmo avere, vediamo se riusciamo a collegarci al volo con le nostre colleghe. Allora, abbiamo ancora Zaia, non so, chiedo alla regia se la qualità della ricezione, proviamo a vedere, eventualmente ritorniamo in studio. No, abbiamo 21 persone in terapia intensiva contro le 500 che avevamo a dicembre. E tra l'altro, restando proprio ad Asiago e parlando di contagi, no, non riteniamo sia utilizzabile come materiale. Magari vediamo se dalla regia qualcuno riesce ad avvertire la nostra troupe, chiedendo di spostarsi, magari di fare questa conferenza stampa finale in un punto un po' più comodo per quanto riguarda le comunicazioni. Noi stiamo mandando in diretta, magari altre emittenti che non hanno il problema della diretta non si sono posti il dubbio. Nel frattempo, dicevamo, torniamo a vedere il maltempo, se e quando possibile, sempre con la regia di Renzo Rigon, che oggi deve fare i salti mortali per seguirci in questa serie di... Allora, questo è il tetto della latteria sociale di Bolzano Vicentino, guardate dov'è finito, siamo a parecchi metri di distanza, incredibile, nessuno si è fatto male, non ci sono ferite, almeno così ci dicono i nostri colleghi sul posto da questa mattina, quindi il maltempo sarà l'altra pagina importante della nostra informazione. Noi continuiamo a vedere che ogni tanto torna il segnale con Luca Zaia, ma non riteniamo che in questo momento la qualità sia tale da... Allora, andiamo avanti con il nostro Focus TG, poi fra un po' facciamo una pubblicità, poi torniamo per vedere se riusciamo a parlare con Luca Zaia in diretta. Alla fine della sua visita lui stesso ha ammesso che il limite dei 500 parti annuali in questo caso non viene preso in considerazione proprio per una scelta strategica, una scelta di territorio, una scelta politica, una scelta che comunque fa discutere, perché in giro per il Veneto c'è chi dice perché in quella zona sì, perché in altre zone no. Naturalmente qualsiasi scelta è fonte poi di commenti più o meno opinabili, di discussioni anche politiche, anche complicate. La sanità investe da una parte ma taglia dall'altra, è sempre difficile portare a caso il risultato che soddisfi tutti quanti. La
coperta, lo sappiamo, è quella, quindi rischia di essere un po' corta quando la si tira da una parte o dall'altra. Ovviamente ricordiamo queste scelte da parte della Regione di aprire il punto nascite di Asiago, riaprirlo perché era chiuso dal 27 marzo 2020, nonostante il basso numero di partecipanti, ricordare che siano una cinquantina all'anno, non di più, quelli asiaghesi, comunque riferibili all'altopiano, porterà a un dibattito politico e civile, come dicevamo poc'anzi, che durerà sicuramente un bel po'. Proviamo a tornare sempre con la regia di Renzo Rigon, vediamo se riusciamo a intercettare Zaia. Che questo non è ecosistema, perché è un ecosistema andato in tilt, il lupo non va nel recinto a procurarsi la preda, la caccia nel bosco. E ci sono delle bestie trucidate, muoiono in agonia a causa dei lupi, e il vero problema è questo, dobbiamo trovarne una soluzione. Noi non abbiamo la competenza, questo ormai lo sanno tutti, perché a livello nazionale il definire la tracciabilità del lupo o altre misure rispetto al lupo spetta direttamente al Ministero dell'Ambiente per il tramite dell'ISPRA. Noi abbiamo segnalato più volte questi fatti, le posso dire in anteprima, non lo sa nessuno, che io addirittura all'allora Ministro Costa dell'Ambiente ho portato addirittura un dossier con tutte le foto delle bestie sbranate, sventrate, con l'interiore esposte, ancora vive, insomma è una tragedia autentica, non lo è solo dal punto di vista economico ma anche per il benessere animale. Ma come Regione voi cosa potete fare? Perché sappiamo anche quanto siete andati avanti. No, non abbiamo misure perché la legge non ce lo permette. Io penso che dovremmo lavorare ad esempio per dare una mano ai nostri malgari e ad esempio sulla partita del microchip, quantomeno per identificare i capi che si disperdono, perché poi i capi scappano e poi non li trovi più. Il microchip costa 30-35 euro, vedremo di capire se riusciamo a dare una mano almeno con questa modalità, quantomeno se il capo non si trova, si ritrova con una georeferenziazione. Ma questo non è solo risolvere il problema a monte, ma è affrontarlo a valle. Piccola bilancia, visto che siamo ad Asiago, sulle vaccinazioni nelle località turistiche, come sta andando? Sta andando benissimo. Le vaccinazioni... Come sempre, come è già successo qualche istante fa, la linea va e viene. Allora apriamo anche questa parentesi di cui parleremo diffusamente poi alla fine di questa parte della nostra informazione, perché Luca Zaia ha parlato delle predazioni in altopiano. Ieri si è svolta sul Monte Corno, nell'area della Malga Mazze Inferiori, una manifestazione di protesta molto forte, molto particolare, perché i gestori della Malga hanno deciso di esporre su un trattore, quella che è proprio la parte anteriore del trattore, e invece in un appezzamento di terreno, due manze, una di 9 e una di 17 mesi, sbranate qualche giorno prima dai lupi. Addirittura una era stata portata all'annegamento dai lupi che la stavano inseguendo, l'altra invece era morta perché era caduta in un buco e gli animali l'avevano divorata parzialmente mentre era ancora in vita. Le carcasse di questi due animali sono state esposte, noi c'eravamo, abbiamo già qualche video da mostrarvi, però allora vi facciamo vedere qualcosa, ma naturalmente avvertiamo che potrebbero essere anche immagini un po' forti. Cerchiamo di rimanere con una visione un po' più ampia. Ve la facciamo vedere tramite sempre la regia di Renzo Rigon. Vedete i due animali esposti, uno sul trattore, uno per terra, animali morti ormai da giorni, con tutte le conseguenze del caso anche dal punto di vista dell'odore, passateci il termine, che queste carcasse emanavano. Centinaia di persone, di ciclisti, di persone in gita hanno visto quel che è successo. La notizia di questo è arrivata sicuramente anche alle autorità, e Luca Zaia è intervenuto poco fa ai nostri microfoni per parlare anche di questo problema. Ovviamente gli allevatori malgari sono sul piede di guerra, perché effettivamente quest'anno le predazioni sono davvero tante, sono probabilmente sopra la media. Alcuni gestori di malga dell'altopiano, che ricordiamo è il comprensorio malghivo più importante dell'arco alpino per numero, per estensione, secondo alcuni anche per qualità
del servizio, dei prodotti, di quello che viene fatto nella zona dell'altopiano, sono davvero arrabbiati, altri sono un po' più rassegnati, qualcun altro è riuscito a risolvere il problema. Noi di Rete Veneta ve lo stiamo raccontando ormai da anni, perché non è certo iniziato ora il nostro ragionamento, la nostra informazione su questa situazione davvero complicata, e ne parliamo praticamente in ogni edizione del nostro TG, dando voce ai malgari, dando voce alle autorità civili, dando voce alla politica e cercando di se non mettere d'accordo, perché è impossibile, però almeno fare più luce, fare chiarezza su un problema che si sta rivelando davvero complicato. A questo punto noi vediamo che la visita prosegue, stanno seguendo il governatore, che però è all'interno di alcune sale nelle quali non riusciamo a raggiungerlo. Quindi chiedo in regia se possiamo mandare una breve pausa pubblicitaria. Naturalmente voi state qui con noi, perché torniamo tra pochissimo con il governatore in visita all'ospedale di Asiago. Quindi breve pausa, state con noi. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo in diretta soprattutto dall'ospedale di Asiago, dove il presidente Luca Zaia ha inaugurato il nuvo punto nascite dell'ospedale dei 7 comuni. Noi c'eravamo, noi abbiamo seguito tutta l'iniziativa, tutto l'evento. Adesso siamo pronti, fra un po' dovrebbe tornare la nostra Vanessa Banzato, vediamo un po' di sindaci dei 7 comuni, dovrebbe arrivare la nostra Vanessa Banzato con qualche ospite speciale, nella fattispecie alcune mamme o neomamme o signore che hanno partorito, comunque non nell'ospedale di Asiago ma negli altri ospedali del territorio, per cominciare a fare un po' di approfondimento non solo politico ma anche civile sui temi della sanità, e in questo caso temi della natalità per quanto riguarda le aree di montagna o aree che sono servite più o meno anche da altri ospedali. Allora, la nostra Vanessa, la vediamo, è in mezzo a... allora, torniamo in studio, aspettiamo di avere notizie dai nostri colleghi. Nel frattempo, vi dicevamo, noi fra un po' avremo la possibilità di farvi vedere i danni che sono stati causati dal maltempo nella zona del Vicentino. Poi questa sera nei nostri telegiornali vediamo più diffusamente tutti questi temi. C'è anche cronaca importante da Padova, vediamo se faremo in tempo a collegarci con Padova, con la nostra Chiara Gaiani per gli approfondimenti di rito anche in questo caso. Per ora il nostro focus resta ben puntato sull'altopiano, su Asiago, sull'inaugurazione del punto nascite dell'ospedale dei 7 comuni. Passiamo la parola a Vanessa Banzato. Siamo assieme al gruppo delle mamme dell'altopiano, che abbiamo visto tra l'altro salire anche sul palco poco fa assieme al governatore del Veneto Luca Zaia, e assieme anche al responsabile dell'unità di ostetricia e ginecologia qui ad Asiago, il dottor Andrea Cocco. Il dottor Cocco, comincerei subito con le mamme però, perché sono loro proprio le dirette interessate, le protagoniste in questa vicenda. Ivana Bau, che significato ha per voi questa giornata? Ha un significato molto importante, perché abbiamo trascorso 16 mesi impegnativi sia psicologicamente che fisicamente, vivendo sempre con l'ansia di dover correre in pianura in travaglio, magari parti difficili, l'inverno è stato rigido, c'è la pandemia, lontano da casa, e quindi per noi adesso vedere riaperti questi servizi essenziali nel nostro punto di riferimento vuol dire molto, significa molto. Per alcune di voi lei
lei nello specifico raccontava poco fa la sua vicenda. Lei è testimone di quello che ha significato correre in pianura con traffico, con un incidente addirittura. Sì, non sono riuscita a correre in pianura perché il parto è stato troppo veloce e quindi ho partorito presso il pronto soccorso di Asiago. Sarebbe stato impossibile tornare in pianura perché ho partorito nel giro di un quarto d'ora, quindi impossibile, sono 33 km, quindi neanche volando. È stata un'esperienza che adesso posso raccontare con il sorriso, ma che al momento è stata veramente distruttiva mentalmente, anche perché già la mamma di per sé ha ben altri pensieri in quel momento. Essere anche preoccupata perché, oddio, dove partorisco, chi c'è, chi non c'è, va tutto bene, non va bene, è veramente debilitante. Adesso finalmente un sospiro di sollievo. Anche lei annuiva. Sì, capisco, nel senso che anch'io mi sono dovuta fermare qua in pronto soccorso, ho partorito in pronto soccorso anch'io, non per motivi di traffico, non per motivi di maltempo e altro, ma per appunto il parto precipitoso che ho avuto. Quindi sì, è stato un porto sicuro, anche se non sarebbe stato previsto, e avere il punto nascita qua rappresenta una sicurezza enorme per la mamma, perché io ad esempio ho avuto la notizia della chiusura del punto nascite 2 settimane prima della data presunta del parto. Panico, cioè veramente la mamma in quel momento, come diceva la mia amica, non ha bisogno di queste ansie per niente, anche perché io ho già un'altra figlia a casa e all'epoca aveva 3 anni. Dire ok, la lascio a casa con nonni, che comunque in quel periodo neanche non era il massimo perché era in piena prima ondata, insomma, della pandemia, per andare dove non lo so, non c'erano le informazioni, eravamo proprio allo sbaraglio, e probabilmente anche quest'ansia qui ha fatto sì che il mio parto sia stato molto veloce. Forse per fortuna è andato tutto bene, per fortuna, come diceva Maria, lo stiamo raccontando col sorriso, è una piccola avventura, insomma, che aggiungiamo al nostro bagaglio, però abbiamo rischiato, non c'era il ginecologo, non c'era il pediatra, è arrivata un'ostetrica nel mio caso per fortuna del cielo e la infermiera pediatrica subito dopo, però fortuna questa. Dottor Cocco, allora, non si mette in dubbio il fatto che per qualsiasi difficoltà, per parti particolarmente complicati, complessi, quant'altro, l'ospedale di Bassano e l'ospedale di Sant'Orso sono i principali punti di riferimento, però si dice nell'immediato, nell'urgenza, nel parto normale, quando tutto fila liscio, tutto va bene, diventa invece importante questo. Diciamo che è innegabile che siano stati dei mesi difficili e questo sicuramente è innegabile, ma oggi si apre, voglio dire, oggi è un punto di partenza veramente, veramente importante per 2 aspetti. Primo, per la gestione dell'emergenza, perché giustamente le mamme che hanno una necessità immediata non hanno il tempo di scendere in pianura. Quando si tratta di un'emergenza ostetrica ci vuole il punto nascita ora ce l'hanno, è sicuro, dotato di tutte le tecnologie, di tutti i moderni punti nascita, e quindi questo è un grandissimo punto di forza. Certo, questo è un punto nascita dedicato alle donne in gravidanza a termine, fisiologiche, ma quando si tratta di emergenza i minuti sono contati e noi abbiamo una sala parto delle emergenze che fa fronte proprio alle emergenze, quindi su questo le nostre mamme possono sentirsi sicure. Dall'altra parte però ci tengo a puntualizzare che il nostro è un punto nascita, voglio dire, che può dare alle mamme tanto in senso ambiente familiare, ambiente intimo, dove c'è il rapporto tra mamma ostetrica 1 a 1, dove non sono mai abbandonate, e nel caso ci fosse necessità siamo un gruppo di ginecologi, anestesisti, pediatri, infermieri, ostetriche che possono far fronte a qualsiasi tipo di emergenza, come è giusto che sia, insomma, ecco. Bene, allora io ringrazio il dottor Andrea Cocco, responsabile, ricordiamo ancora una volta, responsabile dell'ostetricia ginecologia qui ad Asiago. Ringrazio anche le nostre mamme dell'altopiano, hanno dato battaglia per tanto tempo per riuscire a vedere riattivato il punto
nascite diventa, abbiamo sentito, un punto fondamentale per le emergenze, per quando c'è un bisogno concreto per far nascere i propri bambini in totale sicurezza. Abbiamo sentito anche il dottor Cocco, in totale sicurezza le mamme sanno che possono affidarsi all'ospedale di Asiago. Io per il momento vi ricedo la linea. Torniamo in studio, ringraziamo la nostra collega Vanessa Banzato, Andrea Benetti, tutti gli ospiti che hanno avuto per approfondire questi temi che sono di stretta attualità, perché la sanità del Veneto, la sanità in generale, sta anche cambiando di fronte alle grandi difficoltà che stiamo vivendo ormai da troppo tempo legate all'emergenza coronavirus. Resta da capire se una volta finito tutto questo vivremo una nuova normalità o se si tornerà al passato. Noi adesso chiamiamo la nostra Luisa Bertini per raccontarci abbiamo l'assessore Manuela Lanzarin. Allora vediamo se con Vanessa Banzato riusciamo a scambiare qualche parola con l'assessore Manuela Lanzarin per la situazione in generale, per capire anche il punto di vista dell'assessore su questi temi. Vanessa. Accanto a me l'assessore regionale alla sanità Manuela Lanzarin, sanità veneta, eccellenza, questa è l'ulteriore conferma. Ma sicuramente noi abbiamo sempre continuato a investire nei nostri ospedali e continueremo a investire nei nostri 68 ospedali, soprattutto nei presidi che sono i presidi di montagna, i presidi dove c'è bisogno soprattutto di avere un riferimento, perché sappiamo sono territori difficili da raggiungere, quindi l'inaugurazione di oggi, la riapertura del punto nascita, ma questo ospedale che di fatto è un ospedale nuovo, insomma, rappresenta proprio questo, insomma, il voler parlare appunto con dei territori che hanno delle esigenze ben particolari e il voler avere i servizi a disposizione dei cittadini. È chiaro che gli ospedali non possono essere ospedali generalisti dove abbiamo le massime apicalità, le massime specialità, ma devono rispondere alle necessità, insomma, alle urgenze che ci sono in territori montani come questo. Sì, a maggior ragione appunto pensando che siamo in un territorio montano, quindi tutte le difficoltà che comporta l'essere in queste zone, vivere in queste zone, in queste aree. È già difficile vivere in queste aree, lo sappiamo, lo spopolamento della montagna, la parte dimensionale che cambia totalmente nei periodi estivi con dei picchi, quindi con la necessità di rafforzare i servizi durante il periodo estivo delle vacanze e quindi è chiaro che dobbiamo avere un'attenzione per cercare di essere vicino ai cittadini, vicino a questi territori. Non è semplice e facile perché oggi noi dobbiamo combattere con una carenza di personale, di organici che non aiuta questi territori, perché oggi effettivamente c'è più offerta rispetto alla domanda e questo molte volte penalizza questi territori. Speriamo che anche questo, insomma, sia uno dei temi principali a livello nazionale, a livello di agenda del governo, a livello di patto della salute, di nuovo del recovery fund, insomma di tutti quelli che sono gli strumenti che sono messi in campo per parlare di sanità. Senta, ne approfitto anche per chiederle un commento e fare un commento in merito all'aumento di contagio che si è verificato proprio sull'altopiano nelle ultime 3 settimane. Allora, sono contagi legati soprattutto ai centri estivi, abbiamo visto c'erano degli operatori che non erano vaccinati e quindi hanno trasmesso poi l'infezione ai ragazzi. I centri estivi sono stati chiusi, chiaramente per quarantena, per sicurezza. Oggi mi dicono che i tamponi dei ragazzi sono tutti negativi e quindi mi sembra che dai prossimi giorni torneranno anche le attività e questo è importante perché sappiamo che è una valvola di sfogo molto importante per le famiglie. È chiaro che abbiamo visto un aumento un po' dappertutto per quanto riguarda i contagi, però quello che ci fa rasserenare è il fatto che comunque non c'è un aumento dell'occupazione ospedaliera, ma è ancora insomma molto limitata, siamo ancora all'1% di terapia intensiva e all'1% di area non critica. Questo però non vuol dire non vuole imporci di abbassare la guardia, ma di essere ancora responsabili, attenti, evitare gli assembramenti e utilizzare la mascherina quando serve. Bene, io ringrazio allora l'assessora regionale Manuela Lanzarin alla sanità, grazie per questo suo intervento. Ne approfitto allora vedo che c'è accanto a me anche il sindaco, grazie assessora Lanzarin, il sindaco di Asiago Roberto Rigoni Stern. Nel suo intervento ha fatto un po' la cronistoria, la storia di questo ospedale dalla prima pietra a tutte le difficoltà e i noi che si sono incontrate prima di arrivare
ad oggi? Sì, ne abbiamo viste di tutti i colori, perché abbiamo vissuto il fallimento delle società che hanno realizzato l'inizio di questo appalto e abbiamo visto un rallentamento importante anche dei lavori, però devo dire che questo è per noi un traguardo fondamentale, non solo un traguardo ma una ripartenza, perché oggi inauguriamo una struttura straordinaria che è frutto sia di una sollecitazione che è provenuta dal nostro territorio verso la regione, ma deve anche essere in grado di attrarre medici, perché senza personale sanitario non riusciremo a garantire quei servizi fondamentali che tutta la nostra popolazione, i molti turisti che frequentano il nostro altopiano richiedono. Quindi speriamo che oggi sia un inizio con un investimento di oltre 35 milioni di euro per poter garantire che questa struttura diventi una struttura di eccellenza in grado di offrire servizi ai nostri pazienti di assoluta avanguardia e con una prospettiva anche rivolta al futuro. Sento, io ne approfitto perché prima di salutarla è stata fatta una domanda poco fa al governatore Zaia proprio dall'altopiano insomma adesso ci sono le colline del Prosecco, patrimonio dell'UNESCO, c'è Padova con gli affreschi splendidi del 1300 di Giotto del XIV secolo che sono diventati patrimonio dell'UNESCO, e c'è chi ha lanciato proprio oggi l'idea: perché non fare anche le malghe dell'altopiano patrimonio dell'UNESCO? Sì, la proposta dell'assessore al turismo Lobbia, del mio assessore, che è da anni che coltiva questo sogno. Noi abbiamo l'alpeggio più ampio d'Europa, abbiamo una tradizione casearia fatta di malghe, fatta di prodotti biologici e del lavoro duro dei malghesi che producono e che rappresentano la storia anche della nostra terra. Quindi il Presidente ha veramente accolto con grande entusiasmo questa proposta che dovrà essere sostenuta da un dossier che dovrà essere articolato anche mettendo in evidenza le ragioni storiche di questa richiesta, che deve essere caratterizzata dal grado di unicità a livello mondiale, e credo che il nostro patrimonio sia in grado di arrivare ad un riconoscimento così importante e così prestigioso, e noi su questo lavoreremo. Ovviamente abbiamo bisogno dell'appoggio entusiastico del Presidente, come è stato detto oggi. Quindi ci contiamo e ci crediamo. Per quanto riguarda le ultime predazioni? Siamo in chiusura. Allora, le ultime predazioni sono realmente un grande problema. Ovviamente su questo stiamo sempre lavorando con gli uffici regionali, però è importante che si trovi una soluzione immediata perché i nostri allevatori non ne possono più. Bene, grazie allora al sindaco di Asiago Roberto Rigoni Stern per il suo intervento. Io vi ricedo la linea. Torniamo in studio, siamo pronti ad andare in collegamento con Vicenza, perché la nostra Luisa Bertini è a Bolzano Vicentino, dove i danni sono stati davvero importanti per il maltempo. Dovrebbe arrivare fra pochi istanti il collegamento via Skype. Chiedo alla regia di commutare il nostro monitor di servizio in modo tale che possiamo vedere quando arriva la collega in collegamento Skype. Noi abbiamo già qualche video che ci hanno mandato dalla nostra redazione vicentina, perché la situazione davvero in provincia di Vicenza sembra essere molto complicata da quello che è successo. Allora noi vediamo che c'è Cristiano Raccagliende per la parte tecnica che si prepara, ma andiamo subito da Luisa Bertini. Luisa, buongiorno. Noi ti vediamo, la giornata adesso è decisamente cambiata perché splende un bel sole, c'è un po' di aria che gira, ma i video, le immagini e le notizie che arrivano dal Vicentino non sono certo legate a una bella giornata di sole, sono legate a un passaggio di un'ondata di maltempo quasi inaspettata che ha creato parecchi problemi. Sì, si tratta di una bomba d'acqua stamattina tra le 8 e le 8:20, quindi breve ma di intensità notevole, un nubifragio con raffiche di vento e grandinate che ha interessato, diciamo, la zona pedemontana e la zona dell'Ovest vicentino. Noi siamo stati a Bolzano Vicentino, che è uno tra i comuni probabilmente più colpiti. Non ci sono stati danni a persone ma a diversi edifici. Io parto dalla latteria sociale perché è stato divelto completamente il tetto e è arrivato dall'altra parte della strada. Quindi... Luisa, ti interrompo, scusami, facciamo vedere, noi mentre tu ci parli, noi facciamo vedere con la regia di Renzo Rigon già le immagini di quello di cui ci stai parlando. Quindi questa è la latteria sociale, noi stiamo vedendo con i nostri telespettatori già il tetto divelto. Parla pure che noi ti seguiamo con le immagini.
Sì, poi ci sono stati una quarantina di alberi sradicati, adesso insomma, noi siamo stati lì da poco, stavano ultimando i sopralluoghi, i vigili del fuoco e della protezione civile anche ai capannoni della zona artigianale leggermente fuori dal centro, dove ci sono stati danni soprattutto alle auto per la forte grandinata. Poi ci sono stati diversi interventi per liberare le strade, è stato attivato il COC, quindi è stato attivato lo stato d'emergenza. L'altra area colpita, sempre a Bolzano Vicentino, è il Parco degli Alpini, in cui le giostre dei bambini sono state divelte e portate via insieme agli alberi che sono caduti. E poi l'elemento più spettacolare, forse in termini negativi ovviamente, è un albero secolare che si è sradicato ed è andato a rovinare sul tetto della Casa degli Alpini. Che la vediamo? La stiamo vedendo, vai Luisa, vai, parla pure. È una casa delle associazioni, quindi fortunatamente dentro non c'era nessuno, perché ripeto è successo tutto tra le 8 e le 8 e mezzo di questa mattina. È una casa dedicata alle associazioni del territorio e il terzo piano è la sala riunioni. Quindi l'albero ha bucato completamente il tetto della sala riunioni. Ecco. Poi ci siamo recati anche a Caldogno, qui i danni sono stati minori, insomma sono rientrati nell'arco di un'ora, alcune case al pianterreno allagate e rami ovviamente che hanno invaso le carreggiate, per cui c'è stato l'intervento tempestivo di ripristino soprattutto per la viabilità. Luisa, abbiamo anche altre immagini di per esempio la A31 Valdastico invasa dalla grandine. Sappiamo già qualcosa sui danni all'agricoltura da parte di questa ondata di maltempo o è ancora troppo presto? No, è ancora troppo presto, proprio perché sono in corso i sopralluoghi. Comunque la grandine c'è stata, è stata intensa, e dalle immagini comunque che abbiamo visto i chicchi di grandine non erano enormi come abbiamo visto in altre circostanze. Io ricordo l'anno scorso a settembre, insomma l'entità è stata ben diversa. Allora, noi diamo appuntamento ai nostri telespettatori nel TG Vicenza di questa sera per il racconto di questa brutta giornata, l'ennesima brutta giornata di maltempo. Non so se voi avete avuto modo di sentire il collegamento con l'ospedale di Asiago, ma si è parlato anche naturalmente di maltempo, quindi ci saranno dichiarazioni importanti anche da questo punto di vista, perché ovviamente la politica se ne sta occupando. Luisa, vi auguriamo buon lavoro, se ci sono altre novità non esitate a contattarci, tutto il resto lo vediamo nel TG Vicenza. Grazie a voi. Torniamo in studio. Allora, noi vi abbiamo fatto vedere prima i dati, ve li rifacciamo rivedere, ma prima parliamo delle vaccinazioni, perché abbiamo a disposizione già i dati dei vaccini in Veneto nelle ultime ore. Questi riguardano la giornata di ieri, quindi sono i più aggiornati che abbiamo. Sono state somministrate 33.129 dosi, il totale delle dosi inoculate dall'inizio della campagna vaccinale è di 5.259.357. Le prime dosi sono 10.000 per un totale di 2,7 milioni, i cicli completati sono 23.000 per un totale di quasi 2,5 milioni. Il Veneto ha somministrato il 95% delle dosi a disposizione, quindi questo vuol dire che c'è sempre meno magazzino, lo spazio di manovra è sempre meno ampio, anche perché sappiamo che da quando è uscita la notizia dell'attivazione del Green Pass dall'inizio, dal 6 agosto, sono decine di migliaia le richieste arrivate alla regione, forse decine di migliaia ancora no, però si parlava di 13.000 solo nella giornata di sabato, quindi vuol dire che le richieste sono tantissime. Forse la regione potrebbe avere qualche difficoltà. Naturalmente ne parleremo con l'assessore Lanzarin, con il presidente Zaia, che ci dicevano che hanno già contattato Figliuolo per la gestione dell'emergenza in Veneto. Allora, sono 2,9 milioni le persone, i veneti, che hanno almeno una dose, per un totale di 60% dei residenti. 2,5 milioni quasi quelli che hanno il ciclo completo, ovvero 50,1%. Questo vuol dire che
metà dei veneti sono coperti contro il Covid e questa è una gran bella notizia. Vediamo come sta andando con le classi di età, vediamo che dai 60 anni in su c'è almeno una dose, una copertura buona, importante. Per quanto riguarda la seconda dose ciclo completo inizia a essere importante dai 70 anni in su, si muove qualcosina per le fasce più giovani della popolazione, ma ci vorrà ancora del tempo. Però è importante vedere che disabili e vulnerabili sono coperti rispettivamente all'80 e all'83% per la prima dose, 75 e 79% per il ciclo completo. Questo vuol dire che persone anziane, persone fragili, persone esposte al virus che potrebbero finire in ospedale in terapia intensiva sono invece al sicuro. Per quanto riguarda questa fase dell'emergenza, sono state inoculate nella scorsa settimana meno di 300.000 dosi, siamo un po' sotto le 300.000 inoculazioni, la media è sopra le 300.000, vedete che dall'inizio di giugno c'è una situazione un po' ondivaga, però vedremo poi nei prossimi giorni cosa succederà. Padova ha superato il 1 milione di somministrazioni già nella giornata di sabato, seguono la Marca Trevigiana, seguono la Scaligera, insomma tutto il Veneto sta correndo sulla faccenda dei vaccini. Torniamo in studio per ringraziare tutti voi per essere stati con noi in questa edizione particolare del nostro Focus TG, quasi tutta dedicata all'inaugurazione del centro nascite con il governatore Luca Zaia in altopiano. Ringraziamo Renzo Rigon per la regia, tutti i colleghi che ci hanno aiutato con la parte fondamentale, ovvero le notizie dal territorio. Tutto quello che abbiamo visto fin qui lo rivediamo approfondito e ben sistemato nel TG Bassano, TG Vicenza di questa sera. Tutto quello che accadrà oggi lo vedremo ancora nel TG Bassano e nel TG Vicenza. State con noi, buon pomeriggio.